I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Sei la mia donna, la forza delle onde del mare. Cogli i miei sogni, i miei segreti, molto di più. Spero che un giorno l'amore che ci ha accompagnato diventi casa, la mia famiglia, diventi noi. Siamo sempre bambini, ma nulla è impossibile. Stavolta non ti lascerò. Mi baci piano ed io torno ad esistere, e nel tuo sguardo sussurrando ho detto: tu stasera vedi sei perfetta per me. Vado con te. Stretti forte poi, a pieni nudi noi, dentro la nostra musica, ho creduto sempre in noi, perché sei un angelo e io ti ho aspettato, quanto ti ho aspettato, perché tu stasera sei perfetta per me. This house and yeah, do you know what? When I wrote this song, I wrote this song on an acoustic guitar, and then my brother did an orchestral arrangement for it that we recorded at Abbey Road. And as soon as I heard it, I was like, this sounds like it needs someone like Andrea Bocelli to sing on it. And I had the pleasure of meeting Andrea a couple of times, I just thought I'd ask him and see if he was up for it. And I think it suits the song more. I know I sing the song in English on my record, but I just feel like the way Andrea sings it and the translation of it, it makes me feel something else, which is rare to have
with a song to kind of change the way you feel about it. Like I actually like would prefer to listen to this version. It kind of makes me go all goosebumpy and stuff. Ci siamo incontrati un po' di volte, no? Perché come capita spesso agli artisti che girano il mondo, insomma, ci siamo trovati credo una volta allo special di Stevie Wonder, un'altra volta a Milano per gli MTV Award, forse anche altre volte. Una volta ero a Cannes e lui era sulla spiaggia, lui non lo sapeva che io passavo di lì, ma lui stava facendo un video o qualcosa di simile. Allora, io ho conosciuto e mi sono affezionato a questa canzone tramite i miei figli, Amos e Matteo, che sono dei grandissimi fan di Ed Sheeran, e sono stato molto contento di cantarla perché è un attestato importantissimo per me il fatto che un ragazzo di 26 anni che ha meno della metà della mia età e dall'età dei miei figli si sia sentito sensibile al linguaggio della mia voce e l'abbia così chiesta per interpretare un suo brano. Questa è una cosa importante, vuol dire che questo linguaggio riesce ancora a parlare ad artisti internazionali importanti della sua età, della sua generazione. I think with this song, I mean the whole instrumentation has changed now, so it's made to feel orchestral and emotive, and obviously we translated it into Italian, which is pretty cool. And so it's just a different feel, and it feels like a completely different track now. I love singing in Italian. Yeah, I think the Italian language is much more beautiful than the English language, and yeah, I just like the sound of it. I would love to play this live somewhere. Yeah. So it's up to. You want to sing it live, Andrea? All right, let's do it. Is what I have to give. Dare to live until the very last. Dare to live, forget about the past. Dare to live, giving something of yourself to others, even when it seems there's nothing more left to give. Se tu vedessi l'uomo davanti al tuo portone che dorme avvolto in un cartone, se tu ascoltassi il mondo una mattina senza il rumore della pioggia, tu che puoi creare con la tua voce, tu pensi i pensieri della gente, poi di Dio c'è solo Dio. Vivere nessuno mai ce l'ha insegnato. Vivere
si può vivere senza passato. Vivere è bello anche se non l'hai chiesto mai. Una canzone ci sarà, sempre qualcuno che la canterà. Vivi questa sera. Perché, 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 perché. Non vivi ora. Perché, perché, perché. Grazie Laura Pausini, alla Iatico, incredibile. È un piacere Andrea. E pensare che io la incontro sui cartelloni di tutti gli stati del mondo. Come te. Come me. Un po' di meno perché tu grazie, Laura. Sei il più grande, la più grande no, voce ed è un piacere sono per me. Sono più grande di statura. No, vi ringrazio per avermi dato l'opportunità di suonare, cantare con una bellissima band, con un pubblico così speciale. E soprattutto con il grande Andrea Bocelli. Grazie. Vivo per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata. Non mi ricordo come, ma mi è entrata dentro e c'è restata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. Vivo per lei e non è un peso. I have a love so amazing, one that I know will never leave. It doesn't matter what I. I know this love will never deceive me. It doesn't matter how I go. Oh, all the fears I know. But now it's here to make me love again. È una musa che ci invita. I know nothing could be sweet. Attraverso un pianoforte, la morte è lontana, io vivo per lei. Now with my new love I can cope with all the hurt and all the sadness. You are the one who gives me hope in this kind of love and madness. Vivo per lei, so mi fa girare di città in città, soffrire un po', ma almeno io vivo. I can hear the music. Vivo per lei dentro ogni hotel. Something deep inside me is. Vivo per lei nel vortice. Attraverso la mia voce si espande. Il viso, io vivo per lei.
vivo per lei, perché oramai io non ho altra via d'uscita, perché la musica, lo sai, davvero non.